Nel cuore della città di Monza vi attendono 2 ristoranti di ottima cucina italiana. Il Moro, adatto ad ospitare feste private e meeting aziendali, è specializzato nella preparazione di piatti di pesce cucinati secondo la tradizione mediterranea rivista dalle sapienti mani dello chef Vincenzo. Il Noble, noto per le sue specialità di carne e per le gustose ricette accompagnate da verdure e ortaggi del territorio, è l'ambiente giusto per organizzare ricevimenti di nozze e ricorrenze speciali, anche nell'area bistrò. Il servizio, sempre attento, non manca di speciali proposte menù per il pranzo. I ristoranti Il Moro e Il Noble, del gruppo Love and Passion, sono guidati dalle sapienti mani della famiglia Butticè. Vincenzo, Salvatore e Antonella vi accolgono come solo la migliore ospitalità italiana, con profonde radici che affondano nella calda Sicilia sa fare. Trovate Il Moro in via Parravicini 44 e Il Noble in via Gerardo dei Tintori 18 a Monza.